Su questa strada, che è la strada del traghettatore che arriva alla sua casa, la gente dovrebbe, passando attraverso questa galleria, vedere delle immagini che evocano un passato di Pinzano al Tagliamento. Nell'anno del 50° anniversario del terremoto del Friuli, Pinzano al Tagliamento guarda al futuro partendo dalla propria storia. In questi giorni l'artista locale Marta Polli sta coinvolgendo i ragazzi della scuola media e i bambini del centro estivo in un laboratorio creativo nell'ambito del progetto Tunnel del Tempo. L'obiettivo è far conoscere il passato del paese attraverso lo sguardo delle nuove generazioni. Il percorso poi si concluderà con la realizzazione di un murale lungo via del traghettatore, ovvero la strada che ricorda l'antico servizio di traghetto che prima della costruzione del ponte collegava Pinzano a Ragogna attraverso il Tagliamento. Un'iniziativa che punta a far conoscere appunto le peculiarità, le caratteristiche che nel 50° del terremoto abbiamo ricordato di un ambiente che è sensibilmente cambiato rispetto ad un tempo, che andiamo a riscoprire lungo quella che è la via del traghettatore. Attraversando il tunnel infatti si entra nella parte storica di quella che è l'antica via del traghettatore e si può raggiungere nella stretta di Pinzano i resti di quella che era la casa del punto di dazio del traghetto in località Pinzano.